Sto parlando della grande Alicia Keys Buonasera Io mi innamoro Che bella voce Sarebbe Falling Falling Io mi innamoro, certo, I keep on falling Ma anche no Ma come ma anche no? Di te Si innamora o non si innamora? Altre volte ti amo La traduzione letterale Altre volte mi intristisci Vabbè, questo è l'amore Ogni tanto mi sento bene Beh, questo è positivo Altre volte meno Vabbè, non succede Ti percepisco Che senso? Già mi confondo e considerevolmente Considerevolmente, certo Ti sto innamorando Ma anche no Di te Non ho mai amato Nessuno Ma anche no Quanto io Amo te Ah, quindi Quindi ce n'è Cosa c'è? Cosa bevo? Una roba Non mi sono mai sentita così Ci credo Fa male? Certo mi regali molto piacere Ma anche molto dolore Perché quando penso Che di te ne ho veramente le palle e piede No, questo è l'amore Sì Io di nuovo Cosa? Proprio mentre pensa che da le palle e piede si innamora Che voce, eh? Ma anche no No, grazie Grazie Va bene Forest Ne abbiamo abbastanza No, no, a te piace molto Basta Un pezzettino Un pezzettino Poco poco Giusto, giusto Un altro pezzettino È dall'America È dall'America Ma c'è l'aereo Forest, c'è l'aereo Deve perdere l'aereo Ma io non la voglio per mare No, la prego Va bene Thank you Schierina, grazie Ma che chiamo Franco Nero, eh Chiamo Franco Nero Ma cosa c'è? Entravi per un pugno E neanche le minacce Vabbè, c'è un metodo Che che con No I am sorry Mi dispiace I am sorry Ma come sei innamorata di lei, eh? Bene, Carabici Anche sua È musicale